Si è preso il tifo, il piccolo gorilla dello zoo di Berlino. L'hanno ricoverato in clinica e lo curano assiduamente. È un berlinese perbacco, nato nell'ex capitale solo quest'inverno. Di lui si interessa tutta la città. Deve essere bello nascere scimmia. È arrivato un aereo carico di... non lo indovinate di sicuro. Di bestie di ogni tipo. Sì, signori, quest'arca di Noè volante ha portato nei cieli per migliaia di chilometri animali rari e preziosi. Li sbarcano a Milano e poi li fanno proseguire per tutta Europa, smistati come turisti qualsiasi, taluni a rendere più interessanti i giardini zoologici, altri a collaborare con la scienza in laboratori e istituti. Arrivano dai tropici, un po' irrequieti e spaventati, come questi due spennacchiati cuccioli di iena, che nell'aspetto non ricordano certo il lugubre mestiere paterno. Persino il docile elefantino è nervoso, è cresciuto lungo il viaggio, trova la gabbia troppo stretta e preferirebbe andare a piedi. Solo le scimmie badano al sodo e si preoccupano soltanto di arraffare noccioline. Mamma pellicana protesta con energia. Che modo di farla viaggiare così insaccata? Papà pellicano si è già europeizzato e si sdogana da solo. Vi presentiamo l'ultima stella del cinema polacco. È la scimmia Fifi, scoperta da un produttore che la vuole lanciare in un film di cui è già iniziata la lavorazione. Interprete maschile sarà il pastore tedesco Kazan, già arrivato alla gloria dello schermo. Come tutte le dive, Fifi è capricciosa e tiranneggia il compagno di lavoro con le sue estrosità. E Kazan sopporta, altrimenti addio contratto.